Hello, ciao a tutti! Eccoci qua a Venezia con Conscious Planet, il super movimento che vogliamo promuovere qui possibile e partiamo dalla super Venezia, la città storica più bella del mondo. Balletti, bandiere, banner, distribuzione di semi, tantissima bella gente e soprattutto informeremo i cittadini e le cittadine su un tema fondamentale che è integrato dal suono del nostro pianeta e quindi venite con noi in questa bellissima giornata e Save Soil, let's make it happen! Come here, dance to the feeling, touch it, from the silence of healing Come here, dance to the feeling, touch it, from the silence of healing Come here Na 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 Grazie per la visione!